4 giochi 4 giochi bravo mister bravo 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 capisci a me dai Andy credici bravo Andy bravo Andy dai che sono solo in due bello bravo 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 fatevi vedere ragazzi non state fermi dai Andrea credici chiamala Gioele devi chiamarla bravo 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 Grazie. Grazie. Vai, vai, vai! Vai, Gabbo! Andiamo giù! Vai, Gabbo! Vai, Gabbo! Vai, Gabbo! Vai, Gabbo! Caliena avanti un fuori. Vai, Andri! Vai, Andri! Mamma, che... Che belle! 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 Bravo! Che belle! Che belle,edes sostenove, Tre... Grazie a tutti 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 Va bene Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Vai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti